Ecco il Muppet Show, con il nostro ospite speciale, il signor Wencesch, yeah! Le luci sono pronte, c'è tanta frenesia Lo show che sta iniziando è il più bello che ci sia E' l'ora di me stessi, credi truccarsi un po' Pirate su esse paio, incomincio il Muppet Show Perché veniamo sempre? Davvero non lo so E' proprio una tortura guardare questo show Dobbiamo incominciare, perché non cominciare? Tra poco assisterete a di formidabile, improbabile, impagabile, ma aspettabile Superfantasioso Muppet Show Che vi aspettavate, Rachmaninov?